Io credo che la cosa più importante che la Cina è riuscita a fare è riuscita a fare uscire almeno 800 milioni di persone dalla povertà. Questo è un risultato straordinario. Mai nessun paese della storia dell'umanità è riuscito a realizzare una così immensa, ecco, trasformazione della vita delle persone. Nel senso che oggi la Cina è un paese nel quale la piaga della povertà, della fame è stata sconfitta o ridotta, fatto totalmente marginale. Questa è una conquista storica straordinaria. China has done more to reduce extreme poverty in a short period of time than any other country in history. Now, with China's 1.4 billion people, extreme poverty has been eliminated. It's a tremendous achievement. It's a tremendous advance in well-being, and it's also a very powerful framework and source of hope for other poor countries in the world. It's absolutely historic because it has shown the world that poverty indeed can be eliminated, and that this should also be one of the common tasks of mankind in eliminating it globally. So I think China has made a historic marker in that poverty alleviation. El proceso de erradicación de pobreza en China ha sido muy exitoso, es decir, se ha incrementado el bienestar, tanto material como el sentido de bienestar individual, más personal en China, me parece. El partido me parece que ha desempeñado un papel muy importante, pero no podría hacerlo, no podría lograr los éxitos sin la acción colectiva de la sociedad china